Valerio Stanco è un esponente significativo di quelle letterature dei paesi dell'est, ancora complessivamente poco conosciute nell'Europa occidentale, soprattutto la poesia, ma ricche in una loro personalità e tradizione, non solo profondamente radicate nella storia del paese, ma in continuo dialogo con i modelli alti del mainstream middle europeo. Valerio Stanco è un caso emblematico di questa condizione periferica, che va sempre più sgretolandosi in un mondo 3.0, ma che consente ancora il privilegio dell'helicopter view. Ci troviamo di fronte ad un poeta che guarda con amore ed edizione al simbolismo francese, di cui cita espressamente i nomi tutelari.